Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Da come avete visto dal titolo, qui ci vogliono le protezioni, se avete capito proprio bene. E per questo vi racconto due storie che hanno in un certo senso un po' da fare con le protezioni e un po' di meno, ma tanto per darvi un'idea di cosa gira in giro. Bene, ma prima di fare questo, il vostro Marietto vi chiede di iscrivervi al canale di The Guardian Marietto Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e anche nel canale di Telegram, nei Magici Arcieri Bertoldini, dove il The Guardian scusate, e Marietto Veneziano tengono un percorso esoterico coadiuvati da Milas. Eventualmente, anche se vi scappa un super like, è sempre ben accetto. E adesso iniziamo questi due racconti. Un racconto mi è stato detto più o meno 18 anni fa, quando il vostro Marietto Veneziano aveva un'altra attività e nel contempo spiegava certe cose ai propri clienti. E quindi parla tu che parlo io, questo è il racconto. A un certo punto, e quindi inizia il racconto del vostro Marietto Veneziano, a un certo punto succede che questa mia cliente mi racconta che aveva un processo in corso ed era diventata famosa perché era su tutti i giornali della regione. Lei pensava che io sapessi chi era, si era un po' aperta perché gli avevo cominciato a raccontare delle storie un pochettino esoteriche e quindi diceva fra di sé, ma questo qui le cose le sa, allora gli dico cosa mi sta succedendo. E mi raccontava che sua mamma, che era piuttosto anziana, ultimamente era sempre in depressione negli ultimi anni, l'avevano portata da psichiatri, psicologi, dottori, destra e sinistra e non si riusciva a capire da dove provenisse questa mancanza di voglia di vivere che gli era arrivata tutto in un colpo. Al che le provano tutte, insomma erano disperate e non sapevano cosa fare. E a un certo punto al marito di questa signora gli viene il guizzo, il colpo geniale di mettere una cam attaccata al computer in casa per riuscire a capire come mai, cosa poteva essere successo, che ad un certo punto della sua vita questa donna era cominciata ad andare in depressione, aveva sempre sonnolenza e quant'altro. Morale della favola, questa signora mi racconta che si sono poi resi conto che il problema era che una signora andando in pensione andava sempre a trovare questa signora, sua madre, e quando sua madre si voltava per andare a prendere il caffè, a prendere lo zucchero o il latte per il caffè, questa signora sistematicamente metteva qualcosa nel caffè. Al che hanno portato queste registrazioni alle forze dell'ordine, le quali a un certo punto hanno mandato a prelevare il sangue a questa signora, gliel'hanno congelato, hanno chiamato questa signora che continuava a mettere questo prodotto nel caffè e questa qui negava. A un certo punto gli hanno fatto vedere la registrazione del computer e questa signora a un certo punto ha dovuto, come si suol dire, ammettere il misfatto. Questo racconto è per dirvi quanto è importante avere delle protezioni, perché anche, come si suol dire, le migliori persone che si dimostrano degli angeli, poi dietro le quinte hanno qualche peccatuccio nell'armadio, qualche scheletro. Infatti la mia cliente mi ha detto questa era l'ultima persona al paese che uno poteva immaginare che faceva queste biricchinate. E questo è il primo racconto. Adesso vi racconto il secondo racconto invece, che riguarda sempre 20 anni fa, tira e molla, una mia cliente. Io facevo un'altra attività e chiaramente parlavamo di queste cose, di un po' di esoterismo, ogni tanto per tirare là il brodino, no? E a un certo punto una sera mi telefona a casa tutta sconvolta, tutta spaventata. Questa signora bisogna dire che aveva due figli, un uomo e una donna. Mi telefona tutta spaventata e dico, un nome a fantasia, ma cosa c'è Sofia? E la Sofia mi racconta che era andato in lavanderia, bisogna precisare una cosa, la Sofia viveva in un appartamento isolato, in una casetta isolata, e la lavanderia era l'unico, nella lavanderia era l'unica che poteva accedere lei, no? E cosa succede? Succede, quella sera mi telefona tutta spaventata e mi dice, sai Marietto, stamattina sono andato in lavanderia, io non volevo telefonarti, ma sono così spaventata, non so chi dirlo.
e ho trovato una testa di una bambola piena di spilli. A che il vostro Marietto, capite che è un po' tontolone, dice: ma strano, questi qui sono lavori di gente del Sud America. Conosci qualcuno in Sud America? E lei mi dice, questa signora: ma l'unica persona che io conosco in Sud America che viene a casa mia è la ex scusate, la ex fidanzata di mio figlio. Bisogna anche dire che suo figlio era un coniglietto, saltava da un letto all'altro, che insomma era uno di quelli lì. E Morale della Favola gli ha detto: molto probabilmente sarà, non dico che è lei, però sarà così. Qualche tempo dopo, visto che era una mia cliente e facevamo un percorso insieme, vado a casa sua e lei è spaventatissima. Gli dico: ma che cosa hai fatto di questo cimelio, questo testimone di questa testa con gli spilli? E lei mi dice: beh, l'ho bruciato. Ma era spaventatissima, tremava tutta, perché era la prima volta in vita sua che si trovava in lavanderia sulla lavatrice in bella vista, impossibile da non vedere, una testa di una bambola piena di spilli. Al che gli dico: senti Sofia, tu sei una mia cliente, hai preso così tanta energia da me che se uno si siede al tuo posto sulla sedia si brucia, quindi stai tranquillo che il tuo campo aureo è così potente, è così stato rinforzato, che questa donna rimbalzerà dietro e praticamente tutto quello che ti ha lanciato contro, se è sempre stata lei chiaramente, e chiaramente questa signora farà una brutta fine, perché quello che voleva far fare a te si ribalterà contro. Al che la Sofia era molto spaventata, credeva poco alle parole del Marietto, e gli ho detto: senti, se è stata lei, fra 2 o 3 mesi lascerà questo pianeta. Passano 2 o 3 mesi e non succede niente. Lei mi dice: visto? Non era stata lei, perché è ancora in piedi. Perché il vostro Marietto dice: ma strano Sofia, di solito non mi sbaglio su queste cose, però vabbè, meglio così, no? E cosa succede? Succede che dopo 6 mesi vado a casa della Sofia ed era sbianca come un cencio. Era proprio, sapete, quelle persone come se vedessero un fantasma. Io la guardo, continuo a fare il mio lavoro che dovevo fare, la mia attività che facevo a quei tempi. A un certo punto mi dice: sai Marietto, ti devo dire una cosa, tutta tremante. E dico: cosa è successo? Te la ricordi quella storia di quella bambolina con gli spilli? Io in quel momento lì non me la ricordavo bene messa a fuoco, perché è una cosa di qualche mese prima, di 6 mesi prima circa. Ebbene, morale della favola, mi dice: sai cosa è successo ieri? La ex fidanzata del mio figlio era lì in casa e se n'è andata d'infarto. Io l'ho guardata e la Sofia diceva: non sarà mica colpa mia. E io gli dico: senti Sofia, ma io voglio dire, prima di tutto tu non c'entri niente, e poi se è stata lei, voglio dire, mica nessuno l'ha obbligata a venirti a fare del voodoo a te. Capisci che tu sei così forte a livello energetico perché frequenti me, che chiaramente, avendo preso le mie energie, chiaramente hai fatto da rimbalzo. Ecco, cari amici, queste sono 2 storie per farvi capire quanto sono importanti le protezioni e seguire sempre persone che hanno queste protezioni, perché di rimbalzo un po' di energia cade anche su di voi. Chiaramente nel primo racconto non c'erano protezioni, e questo è il fatto che una vestita agnello è entrato in una casa e ha fatto un casino. L'altro invece era una persona che seguiva il Marietto e ha avuto un colpettino di benedizione. Bene cari amici, il vostro Marietto è finito qui, vi chiede di iscrivervi al canale di Ildegana Marietto Veneziano. Chiaramente voi lo sapete che sono racconti di fantasia, non è vero niente, però sono dei bei racconti. Il vostro Marietto vi saluta e alla prossima, ciao!